Tante scecchie ha preso un pulizzo. Una volta nella rossa fattoria c'erano tante scecche e omolacione, che stavano tranquille e pupacione, mangiavano e ragnavano contento. Un feno e a paglia sempre procurava lo guardiano a tutta l'armaledde. Parivano manzite pepuredde, affezionate, carme e buone buone. Ma ogni giorno il guardiano si portava a pascere, contento all'aria aperta. Il vedo sole e il stava allerta per farle saziare senza danno. E mentre l'armaledde tagliava, pensando agli orno che ne avvene mai, di non avere più né pene e guai, con l'occhio sbaracate che va viste. Accorse come i pazza a cauciare, di scecche e omolacione si chietano, appena di da sutta di lontano sentino un po' di trello che ragnava. Quale pagina e quale guardiano, ne avossero chiusente la ragione, trozzano co' le corna e che maccuna, o scianco fono presto dopo dirlo. Lo povero guardiano sbalordito, che ranno dispiacere, che marizza, non se figliavo, che collera, che stizza, quando si viste solo e abbandonato. Tutto me sanque e tutto me sudore, vato fottuto e solo me lassate, brutte scecazze e mo' le disgraziate, ma un solamento o vento se perdivo. Ma l'opodizio è uno, uno solo, come sa spartere a tante pretendente. Hanno perso i capirsi e chiste niente, la brichia a tutte ci hanno remodato. Credendo di trovare meglio vizia, pensando di potere sbravazzare, ha preso l'opodizio a tutte pare, cornute, vaffinino e bastoniate. Grazie. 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 Grazie.